Parma Moda inizia la sua attività nel 1997 come scuola per operatori della moda, proponendo corsi di modellistica e sartoria. Ne sono fondatrici Francesca e Giovanna Bertagna, che lavorando da anni nel settore, percepiscono nel proprio territorio la difficoltà da parte degli imprenditori di trovare personale giovane sufficientemente preparato da inserire immediatamente nei cicli produttivi. È poi nel 1999 che Parma Moda si costituisce come azienda e si struttura ulteriormente, investendo in dotazioni tecnologiche e acquisendo man mano le competenze necessarie per proporre i propri servizi alle industrie del settore. Da allora tanta strada è stata fatta. Il gruppo è cresciuto costantemente fino alle dimensioni attuali, in cui lavorano circa 100 dipendenti suddivisi in due aziende, Parma Moda e PM Officine. Nel corso degli anni, grazie ad un lavoro serio e puntuale, sono riuscite a diventare un punto di riferimento importante per i brand del lusso. Fondiamo il nostro lavoro sulla passione, sulla forza e lo sviluppo continuo e costante delle nostre competenze. Investiamo nelle nuove tecnologie al fine di unire l'eccellenza del servizio alla velocità di comunicazione e di esecuzione che il sistema moda richiede. Coltiviamo un'etica aziendale i cui mattoni sono impegno, fiducia e rispetto, valori imprescindibili che permene il nostro team e che fanno del successo del lavoro di squadra la nostra missione. Da sempre Parma Moda crede nel dialogo creativo tra arte e moda e lo alimenta sia attraverso la passione di Francesca e Giovanna, sia puntando sulla collaborazione con alcuni marchi, in particolare Schiaparelli, che vanta progetti con grandi artisti. Parma Moda negli anni ha contribuito a numerose collezioni ispirate all'arte. Nel 2019 l'ispirazione è venuta da Man Ray, per citare un solo esempio. Per queste ragioni la richiesta di collaborare alla realizzazione di storie di fili ha ravvivato il nostro entusiasmo. Consideriamo il progetto con Sissi e lo Xac una bellissima occasione di confronto e arricchimento e siamo lieti di sostenerla.